Appoggio la testa sul mio ginocchio E quel contatto Mi fa scaldare il cuore Quel cuore che In pochi minuti era diventato un pezzo di ghiaccio Avrei preferito che tu mi uccidessi Invece di raccontarmi una cosa del genere Dalle sopra le capisco che ho esagerato Forse Gli accarezzo la testa Gli infilo le dita tra i capelli Quel colore caramelo e quell'odore di shampoo Mi riportano alla mente pensieri felici E grazie a questi Il mio cuore ricomincia a sciogliersi Sono stata brusca nel mio racconto ma Dovevo sapere Non avevo idea Del perché tu mi uccidessi così Decido di porre fine alle sue sofferenze Mi ginocchio con lui Di fronte a lui Gli prendo il viso tra le mani E gli sussurro parole dolci E' tutto passato Dai non fare così Avrei dovuto essere meno dura nelle sportive cose Mi dispi Non riesco a terminare la frase Lo so a bocca morbida Decido di assecondare il mio cuore Quando non l'ho ascoltato Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti